Mini recensione richiesta tramite donazione Patreon dall'amico Giuseppe Fiorenza, che saluto e che spero di vedere più presto. Su Patreon mi chiede di parlare del disco del 1970 di Nico Desert Show, terzo disco dopo i Velvet Underground, la grandissima Nico, che qui insieme a John Cale tira fuori uno dei dischi più belli della storia della musica pop e rock tutta. Con influenze di neoclassica, con influenze d'avanguardia, ma anche tanto folk, tanta voglia di sperimentazione, la nostra tira fuori un disco in realtà di pre-got terrificante in un certo senso, malinconico a livelli incredibili, un vortice di distruzione e morte, secondo me, aleggia su questo meraviglioso disco, un disco che come pochi ti scaraventa nelle parti più buie della tua parte umana, un disco veramente meraviglioso che ha lasciato il segno sia su tutto il dream pop a venire, su un certo tipo di gothic rock che poi arriverà, insomma un disco che non ha assolutamente non lasciato la sua impronta, anzi oltre a essere un grande disco ha lasciato un'impronta gigantesca pur non avendo venduto tantissimo. Un disco, dicevo, perfetto, che si apre con Janet of Leonor, un pezzo a dir poco allucinante che con pochissimi tocchi di piano, organo, ti trasporta in un mondo completamente diverso, come nella meravigliosa The Falcon, è veramente un pezzo che lascia senza parole, seguito da On My Only Child, un gospel straordinario, di una potenza incredibile, i testi sono meravigliosi, gli arrangiamenti splendidi, spartani a tratti ma talmente fini, che in realtà hanno un livello compositivo, armonico, proprio melodico, fuori dal comune, veramente. Sta My Only Child ti entra nel cuore e te lo spacca. Splendide anche Abshed con un violino che ti snerva praticamente il cervello, meravigliosa anche Le Petite, altro pezzo storico, fantastico. Insomma, un disco secondo me che non ha un pezzo bello più brutto o più bello dell'altro. Sono tutti capolavori, tutti pezzi magnifici. Non c'è una caduta di tono né di stile. Qui siamo di fronte veramente a un'opera, secondo me, straordinaria. Una di quelle che devono assolutamente esistere in ogni collezione dischi di chiunque. Qui sotto metto il link e chiunque dovrebbe avere questo disco. Da che ami la classica, il rock, il pop, il folk, poco importa. E qui siamo di fronte a arte pura, un disco meraviglioso che si chiude con le due splendide Mutterlane e All That Is No, un disco che lascia senza parole, basito della grandissima Nico, che ha fatto una fine barbina, insomma, cascando in bicicletta e picchiando la testa. Una vita veramente eccezionale, che potete vedere in Nico 1988, film italiano della Nicchiarelli, veramente bellissimo. E poi insomma questo disco Desert Shore per me è veramente un abisso, un confrontarsi con se stessi e con l'anima, diciamo, a tratti più spirituale, a tratti più crudele, insomma, dell'animo umano. Grandissimo Desert Shore, un disco nel quale gli arrangiamenti, il modo di fare, il modo di cantare, tutti trasformano un folk sperimentale in gotico puro. Grandissimo, veramente, un disco epocale, un capolavoro indimenticabile.